5, 4, 3, 2, 1, vai, lenti, destra, 3, chiude, gira, in, sinistra, 3, 2 tempi, occhio interno, 50, muro, destra, 2, chiude, 50, piega sinistra, palo, in posta, sinistra, 2, gira, 50, cancello, tornante destro, 100, destra, 5, chiude, 4, lunga, subito in posta, invenzione sinistra, stretta, vai, 50, piega sinistra, e stop, tornante destro, stretto, in, entrata destra e sinistra, 70, invenzione sinistra, stai dietro, 50, bravo, invenzione destra, stretta, 100, cancello, destra, 3, occhio interno, deciso, sinistra, 2, 50, invenzione destra, subito, sinistra, 4, apre, 50, sinistra, 4, meno, tenere, cancello, in posta, sinistra, 3, più, tenere, non mollare, 100, rovescio, destra, 5, deciso, 250, chicane, sinistra, 3, 50, vai, destra, 3, apre, lunga, in, sinistra, 4, in, destra, 5, per, ritarda, sinistra, 5, corta, per, destra, 5, corta, 100, in, sinistra, 5, 100, cartello, schia, da sinistra, 100, tiene sinistra, e ritarda, tanto, destra, 3, più, 100, entrata destra, segue, sinistra, veloce, 50, destra 4, quarta, per, destra 4, meno corta, in piega a sinistra 100 schiora a destra e in posta a sinistra 5 credici in ritarda tanto sinistra 5 più 100 rovescio schiora a destra in piega a sinistra diventa a sinistra 4 lunga 100 destra 5 vai per schiora a destra subito ritarda a sinistra 5 meno 2 tempi non mollare in schiora a destra 70 destra 3 più chiude per sinistra 4 apre 50 piega a sinistra credici in ritarda a destra 4 meno in sinistra 3 più occhio interno 100 rovescio destra 5 50 schiora a sinistra in posta subito destra 3 gira 50 50 ritarda poco sinistra 4 150 dopo spiazzo sinistra 5 meno credici per subito destra 4 meno sempre sinistra 4 meno gira 50 ritarda destra 5 deciso 50 e rovescio 30 sinistri e diventa sinistra 5 il piega a destra il destra 4 30 ritarda destra 3 chiude 50 cartello sinistra 4 più zebra schiora a sinistra e subito destra 1 occhio interno in inversione sinistra stretta 30 destra 2 occhio interno 50 cartelli sinistra 5 meno per rovescio destra 5 credici 70 e chicane sinistra 4 100 vai olivi destra 4 meno piega a sinistra lunga tenere sud destra 4 meno subito destra 4 meno 50 meglio di 2 palo sinistra 5 credici 100 recinto sinistra 4 meno 70 sinistra 4 in destra 5 meno sinistra 4 meno tenere subito destra 3 più corta in sinistra 4 in sinistra 4 meno in destra 5 in sinistra 5 credici in schiora a destra schiora a sinistra e imposta destra 4 apre destra 4 più apre 50 piega a sinistra tenere subito ricorda stretto e a sinistra corta sinistra 3 corta 50 schiora a sinistra subito destra 3 lunga chiude lunga chiude per piega a sinistra vai 100 secondo palo sinistra 5 credici tanto e vai 70 per ritarda tanto sinistra 3 più in destra 3 gira a due tempi gira a due tempi cartello 50 50 sinistri tenere e diventa sinistra 4 100 cartelli piega a destra 70 nel sembre ritarda sinistra 4 meno 70 ritarda poco destra 4 deciso destra 4 deciso ritarda poco 50 imposta destra 3 più umida non tagliare per sinistra 5 credici 70 sinistra 5 70 e sinistra 4 più continua sinistra 5 rovescio destra 4 più corta ripeto rovescio destra 4 più corta 50 sinistra 3 più deciso destra 4 corta vai 100 destra 1 30 costo dritto salta il muro sinistra 3 giratini molto dentro 30 destra 1 occhio interno vai al fine 1 6 31 e 8 stesso tempo